lì va che veloce andiamo a down town andiamo porco dio mi sono lanciato sbagliato andiamo qua andiamo qua orco in mare in pane madonna guarda che macello si ma mettete un po meno jade dio boia perché dio cani leonardo e marco vado alla taglia dio boia guarda questi c'è un giallo elicotter pure la taglia si ma è la fine qui è dietro è la fine come mi sono capitato dietro i cani se mi fossi morto era spettacolare che spavento marco da dove cazzo stai sfruttata porca madonna muore di muore veramente guarda che la registro perché guarda che spettacolare che spettacolare che spettacolare